E' giunta mezzanotte, si spengono le luci, si spegne anche l'insegna di quell'ultimo caffè. Le strade sono presente, deserto e silenzioso, e l'ultima carrozza scivolandose là, il fiume scorre l'avento. Scusando sui posti, la luna, il sole e il cielo, prima tutta la città, solo a quel luogo in fac. Ha un cilindro per cappello, per mangi, per peggio bello, la tassina di costello, la tassina di un ocello, adesso faccio il cileno. Un papillon, un papillon, un papillon di secca blu. Ciao a tutti. Ciao a tutti. Ciao a tutti. Allora